Bello a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono Francesca Io sono Martina, yuhu Sono un nuovo video di Dead Rivers Eh sì, io sono praticamente raffreddata, quasi senza voce E infatti non sono andata per la vola Bene, allora Ti ricordo di Martina cosa abbiamo fatto l'ultima volta? Più o meno sì E abbiamo sconfitto degli zumbi e siamo arrivati al livello 3 Esatto E adesso, ti avviso, non so se sarà adesso, ma è probabile Ci sarà una parte piuttosto complicata, però lo possiamo fare noi due insieme Solo che adesso ci inviamo la richiesta di amicizia Mh-mh Sei caneri? Benvenuti al giorno dopo Poi leggete Cosa? Qua notifiche, benvenuti al giorno dopo Poi Martina, ogni volta, te l'ho già detto cinque volte Ogni volta che aprirai Dead Rivers, ti arriverà sempre quel messaggio Ok Ok, allora Un fucile Diecimila Beh dai, cinquanta gemme Non è male Perchè di amicizia Sì, Martina, sì Non sai che ogni volta mi richiedi? Ti mettiamo mezz'ora ogni volta A te, perché l'ho a te finito? Ma c'ho l'uva? Ah, sì, ecco Ok Allora Sono dietro di te Sei? Palve Diecimila Cinquanta gemme, raccogli Sì, sì Vai, vai indietro Così mi vedi Ciao Aspetta un secondo Aspetta, dove vai? Aspetta che ti Che vedo se Martina, sta ferma Allora Camomilla Devo cercare Ah no, ok No, non è qua Allora qua Come cacchio si faceva a mandare la richiesta? Perché non l'avevo mai fatto Sono un figo, Madonna Madonna Sono bellissime Allora Santo Dio Come cacchio Oddio Santo che ho visto Allora Richiesta è ovviamente zero Aggiungiamo il con Camomilla Camomilla Ecco Mi ha messo aggiunti amico O se ti è arrivata la richiesta Indetto mandato Ora ti sta arrivando Aspetta Aspetta Bene Adesso siamo amici Quindi Tra poco Tu mi dovresti vedere Il mio nome in blu Teoricamente Oddio Non lo so Vabbè Schiaccia parola Con Simor Che andiamo Andiamo Vai Martina Vai Martina Dove sei andata Non lo so Schiaccia la freccetta Per favore E stai ferma Oh mio ci sono delle guardie Per terra Incredibile Vieni Martina Schiaccia Simor E' mezzo E' mezzo buggato Vabbè Comunque La tua amica Alla radio Spero che non sia tu Non ha torto Vedo già l'orda All'orizzonte Una volta che avrà visto Cosa possiamo fare Un paio d'anni Ben sistemate Però Sarà la prima Ringraziarci In bocca al lupo Là fuori Ma non ne avrai bisogno Schiaccia anche te Martina Hai schiacciato Proteggi il cancello Dov'è che hai letto Proteggi il cancello Sono già arrivata Ma dov'è che sei Davanti a un fuoco Ah ok Ok Forse sto arrivando anch'io Si è dato testo Il video nuovo Di Dead Rivers Quello che mi hanno dato Ok Allora Non so se lo facciamo noi due Probabilmente non ci siamo noi due Lo dovrò fare Io sto già ammazzando Si si va Che adesso c'è la parte difficile Quindi Non ho a parte Che ti mette lui l'arma Questa parte è un po' più complicata E li ho già ammazzati Bella raga E per forza Sono quelli che È fatti Da ammazzare Oh hai visto il pallone gonfiato Eccolo là in fondo Ti ricordi Sta fermo zio Pam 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 Oddio Da sola Da sola Ne ho ammazzati una ventina mortina In un'e... Con una granata No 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 Il cancello Il cancello Il cancello Un'ondata di meno Stai rilando Di che un'ondata Resisti Quando hai finito l'ondata Stai ferma Martina Finché non ti dico io Va bene Resisti No No i tizi di odio Ti do consiglio qui Tizi con gli scudi Devi colpire di schiena E ricarica Tanto dio No Oddio è volato via Oddio Perfetto Io ricaricerei Hai finito l'ondata Martina Eh sì Il cancello È sotto attacco Vai insomma Dove è il cancello Vai dove è il cancello Sta attenta Che te lo distruggono Ma dov'è il cancello Dai Dai Martina Il cancello Dove c'è il schizio Oh Mi ha fatto un po' di Lo difendi Il cancello O cosa Ma non so che lo sia Ma come non fai Com'è Martina Devi rifarlo da capo Se non ti muovi Lo sai Dai Martina È dietro di te Sto cacchio di cancello Con lo scudo No Cioè veramente Mi pare di parlare Col muro Sinceramente Che brutti Sti zombie Ma ho lasciato Sulla granata E lancio Sulla granata Oh Missione fallita Per forza Ma dai Martina Martina Ma perché Ma perché Ma perché Adesso Mi viene Adesso Vai perdere un sacco di tempo Devi rifarlo Devi rifarlo tutto da capo Brava Ecco Io sono a livello 4 Tu sei ancora a livello 3 Devi rifarlo da capo Cioè Ti farlo normale Sai adesso cosa facciamo Sai ferma là Sei a rifugio Ma ti dice di rifarlo Aspetta O ti dice di no Parla con sin morse Ok allora si Aspetta Ci sei qua Vabbè Vabbè Sì lo so Lo so Lo so Vabbè Non voglio Ok Vabbè Premi Premi qua Premi online Si faceva così Mi ricordo Così E siamo a posto Allora Eeeh Sì Parla con sin morse Schiazza Oddio Sai che forse Non lo fa rifare Beh Sarebbe comodissima Sta Roma Ma sei a livello 4 Eh E allora forse lo devi fare Schiazza Che è sblocata la modalità Quella del rifugio Quindi la prossima volta Ce lo vogliamo risparmi Lo ricordo Asso vicino al punto di incontro Ecco Ti avrò Livello 4 Allora Io sono a livello 5 E lì Schiazza la Schiazza la fretta No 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 Martina Martina Fermata Fermata Indietro Dove sei? Qua Allora Vedi quel tizio nero Ecco Quello è il collosso Allora Seguimi Martina Non andare indietro Vieni qua Corri Vieni Allora Dobbiamo uccidere Questo tizio Cominciamo Questo tizio No gli zombie No gli zombie Martina Il tizio Sì sì Attenta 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 Sarei morto io Ma vabbè Guanti del sciacallo Allora Chi è venuto Materiali Per la varicata Accoglio Una cassa Di materiali Ok Ok Schiazza la freccia Bene E' fighissimo Comunque Si Si Carino Pensavi peggio Sì madonna Pensavo Comparisse Le fantasie Ma no Sì è un gioco Allora Allora Vieni qua Martina Sì è questa E' questa che devi prendere Veloce Martina Chiudi il terreno L'hai presa L'hai presa te Questa devi prendere Martina Ma dove sei Dietro di te Allora ragazzi Abbiamo finito la missione E' niente Adesso concludiamo il video Noi speriamo che vi sia piaciuto Come se Se il video è piaciuto Lasciate un commento E un mi piace Al prossimo video Vedremo Di andare avanti Con sto Laura Winfrey Cinese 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 Seguiteci su Instagram Francesco 00k D C 5 2 Così Strattino Basso Gamer Bella Raga Ti vediamo al prossimo video Bella Ragazzi Yuhuu Yuhuu Elger